Bro Bro Che t'anno vanto bro? Brodo Che cambia ultimamente Stasera Indigeno Fest Marina di Patti Non mancate Sicilia Up in here Voglio vedere il fuoco tonight Grazie Sicilia Abbiamo spaccato tutto Come sempre Detoner Qualche rosicone qua Ci ha bucato la gomma della macchina Per farci un dispetto Ma noi siamo qui ubriachi Ora cambiarla per noi Sarà un'avventura Un'avventura Un'avvertura E comunque sei un coglione Non è servito nulla Noi abbiamo fatto un concerto della madonna La gente era contenta Ho preso i soldi E tu? Come di che sei stato spaccato? Ci hai limitato Ci hai rallentato per circa 15 minuti Qui abbiamo riso E tu ora te ne stai tozzi In più rimo E tozzi Sicuramente rimo Rimo Rimo